vergognate di Cristo Gesù, il Signore dei Signori ed il Re dei Re. Dice Gesù in Luca 9,26: perché se uno ha vergogna di me e delle mie parole, il Figlio dell'uomo avrà vergogna di lui, quando verrà nella gloria sua e del Padre e dei santi angeli. Non vi vergognate del nome potente e glorioso del Signore Gesù, il Cristo, il quale ha sparso il suo sangue per la remissione dei nostri peccati. Egli è stato trafitto a motivo delle nostre trasgressioni e il castigo per cui abbiamo pace è caduto su di Lui. Egli è il Re dei Re, il Signore dei Signori, e ogni cosa gli sarà sottoposta. Un giorno ogni ginocchio si piegherà davanti a Lui. Ditelo pubblicamente, con forza, con convinzione e con coraggio, che Egli è meraviglioso, glorioso, e che è degno di ricevere tutta la gloria e l'onore. Ditelo in mezzo a questa generazione malvagia e perversa, che ama le tenebre e odia la luce. Non abbiate paura e timore di essere perseguitati a motivo di Cristo. Non abbiate timore di quello che le altre persone penseranno di voi. Potranno dire che sei malato di mente, esagerato, fanatico, dogmatico, folle, pazzo, disturbato mentalmente e così via. Ma tu non te ne curare. Non ti vergognare del Signore Gesù. Non ti vergognare delle sue parole. Non ti vergognare della comunione che hai con Lui per mezzo della fede, in preghiera e con le scritture. Non ti vergognare dei tuoi fratelli e sorelle in Cristo Gesù. Non ti vergognare proprio di nulla delle cose che riguardano il regno di Dio. Anzi, al contrario, proclamale con ogni forza, coraggio e convinzione. Amen. Io non mi vergogno di te, Gesù. Come posso non annunciare la tua parola, la tua salvezza e il tuo amore personale per ogni creatura? Sì, è un amore rivolto ad ognuno, ad ognuna di noi, personalmente. Grazie, Gesù. Senza di te, la mia vita non avrebbe alcun senso, nessuna ragione di essere vissuta. Sarebbe come una nave senza un porto. Sarebbe come una casa senza le fondamenta. E sarebbe come un viaggio ramingo senza una meta. Ti amo, Gesù, e desidero da sempre che tutti conoscano il tuo amore. Gloria a te, Gesù. Venga presto il tuo regno in mezzo a noi. Amen.